Lavora, zazza! Uscirà un po' che il padrino Adoro, annaggia la mamma mia Ok, adesso devo scendere, giù, aia, ho dato una testa Scendere, giù, aia Ah, mio Dio No Risentiamoci verso agosto, poi deciderò se tornare No, vabbè, riesci a sentire Cara Maria, io esco oggi, ma proprio sincero Il mio modello è scendolo lungo Ce l'hanno lungo Corri, raggiunga laggiù Vai, puoi schiattare solo giù